questo video vediamo 3 esempi di calcolo della derivata di funzioni utilizzando la linearità della derivata e le derivate delle funzioni elementari. Vediamo questa prima funzione. F di x uguale la radice cubica di x. Vogliamo calcolare la derivata di questa funzione utilizzando la regola di derivazione delle potenze. Per fare questo dobbiamo prima riscrivere questa funzione in notazione con l'esponente. Quindi sappiamo che f di x la possiamo riscrivere come x elevato alla 1/3. Adesso è chiaro che l'esponente n è uguale a 1/3 e possiamo procedere al calcolo della derivata, dove la derivata prima di f di x è uguale a n, quindi 1/3, per x elevato alla 1/3 meno 1 e quindi meno 2/3. Concludiamo che la derivata prima di f di x uguale radice cubica di x è uguale a 1 fratto 3 per radice cubica di x alla seconda. Ora deriviamo questa seconda funzione. Notiamo che questa funzione h di x è somma di 2 funzioni, dove la seconda funzione coseno di x è moltiplicato per una costante, 1/2. Usiamo la linearità della derivata e scriviamo che h' di x è uguale alla derivata di x, che è uguale a 1, più 1/2 per la derivata di coseno di x, che è uguale a meno seno di x. Concludiamo che la derivata prima di h di x è uguale a 1 meno 1/2 seno di x. Vediamo infine questo terzo esempio. In questo caso potrebbe sembrare che abbiamo bisogno di ulteriori regole di derivazione perché c'è una frazione. In realtà è sufficiente usare la proprietà distributiva del prodotto rispetto alla somma. Quindi, come primo passo, riscriviamo la funzione g di x. G di x uguale a 2x fratto 4x alla seconda più x alla terza fratto 4x alla seconda. Quindi adesso semplifichiamo numeratore e denominatore e vediamo che g di x è uguale a 1/2 per x alla meno 1 più 1/4 per x. A questo punto è sufficiente applicare la regola di derivazione delle potenze, come fatto nel primo esempio, e concludiamo che la derivata prima della funzione g è uguale a meno 1 fratto 2 per x alla seconda più 1/4.